Alza la voce, popolo napoletano. Abbiamo una notizia scottante ed esclusiva per voi, appassionati tifosi del Napoli. La squadra cerca di migliorarsi sempre di più per ottenere buoni risultati. Quindi mettete i vostri like e iscrivetevi al canale per non perdervi nessuna novità. Andiamo subito al sodo. Mercato del Napoli. Questa mattina la Bild ha riportato una clamorosa indiscrezione. Il Napoli è interessato a Emre Can, centrocampista classe 1994, reduce da un europeo con la Germania e da una finale di Champions League con il Borussia Dortmund. Il profilo di Emre Can era già stato accostato al club di Aurelio De Laurentiis per diversi mesi. Emre Can al Napoli, aggiornamenti. Secondo le nostre inchieste esclusive, la notizia è stata confermata. Il Manna sta effettivamente seguendo il centrocampista. Si tratta di un interesse, ma nulla di più al momento. Non ci sono trattative in corso, perché la priorità del direttore sportivo del Napoli è quella di rifinire il centrocampo che, al momento, tra rientri dai prestiti e giocatori ancora in rosa, non ha praticamente liquidità libera per intervenire. La situazione è complessa e richiede un'attenta analisi. Emre Can potrebbe essere un obiettivo concreto, ma bisognerà aspettare per vedere se ci saranno sviluppi concreti. La priorità del Napoli resta quella di sistemare il centrocampo e solo allora si potrà pensare a nuovi innesti. Allora, tifosi, cosa ne pensate di questo possibile affare? Lasciate la vostra opinione nei commenti e discutiamo insieme di questo possibile rinforzo per il nostro Napoli. Non dimenticate di mettere un like, di iscrivervi al canale e di attivare la campanella per continuare a ricevere tutte le notizie dal nostro amato club. Alla prossima e sempre Forza Napoli!